Pericolo della strada! Magliaccio! Pall'altro! Novellino! Cervello di gallina! Levatino la strada! Baurino! Polvere! Buffone! Lascia stare, perdente! Non vuoi battere redda! Datti una mossa! Tacchino! Incapace! Guidatore della domenica! Fuori dai piedi! Vivello! Che divertimento! Amo il suono del metallo che si accartoccia! E dai fastidio! Pustola virulenta! Stupido! Hai la patente? Bestiaccia! Cretino! Baccia le mie gomme! Nessuno può battere redda! Pesta di cavolo! Fettente! Morto di fame! C'è un uomo la pena sudato, sai? Non puoi vincere! Non trovarci neppure! Imbecilla! Subica il tubo di scappamento! Succhia il mio scarico! Guidi come un cactus! Tordito! Cerebro leso! Ti manca qualche rotella! Povero aiuto della strada! Fuori degli ei! Fa male! E' un ruotame! Via! Che piano! Pagliaccio! Pazzo! Ciao! Ciao!